Ciao beautine, bentornate in questo nuovo video allora oggi vi propongo un trucco decisamente poco sobrio e soprattutto poco estivo però non lo so, oggi mi andava di giocare con questi colori comunque un po' scuri e realizzare questo smokey eyes e quindi ve lo propongo ed è uno smokey eyes come potete vedere sui toni del verde acqua, viola e nero un look che sta benissimo un po' a tutte e perfetto ovviamente per la sera direi quindi di non perderci in chiacchiere e partire subito con il tutorial andando ad applicare il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto color carne opaco sotto l'arcata sopraccigliare e nella piega dell'occhio nella piega dell'occhio applico un mix di questi due ombretti un verde e un azzurro per andare a creare il verde acqua e lo stesso ombretto, lo stesso mix di ombretti lo applico all'attaccatura delle ciglia inferiori nella parte finale dell'occhio, un pochino nella piega dell'occhio e all'attaccatura delle ciglia inferiori applico l'ombretto nero su tre quarti della palpebra mobile applico questo ombretto viola e un punto luce nell'angolo iniziale dell'occhio realizzo la mia riga di liner nera nella rima interna inferiore e superiore dell'occhio applico l'ambretto nera che vado a fissare con l'ombretto nero e termino il trucco occhi andando ad applicare il mascara sia sulle ciglia superiori che inferiori dell'occhio ed il tutorial è terminato come avete visto nonostante è bello strong è comunque facile e veloce da realizzare io spero che vi sia piaciuto se è così lasciatemi un like e noi ci vediamo nel prossimo video ciao beautine